ora broggio si tuffa nel lago per farsi perdonare dalla chat vuoi il perdono? dai secondo me sul lago ci sta dai è l'altezza d'uomo quella qualcuno broggio ti immergi ti immergi dai scendi ti immergi ma sei scemo ma poi con i vestiti ma zio ma guarda quanto è alto dai non rompe il cazzo con i vestiti dai non rompe il cazzo e fai content un tuffino è un'immersione tranquilla una passaggiotina nel lago andiamo chat un tuffino? no un tuffino nemmeno si no un tuffino vai vai vaffanculo non è vero non è vero lasciate in delirio lasciate in delirio lasciate in delirio adesso tocca a te e lasciate in delirio non so di cosa va ahahah Grazie.